Ehm, ciao! Oggi siamo tornati in un nuovissimo video su Minecraft e quest'oggi siamo tornati con l'appuntamento settimanale dei pilastri e quest'oggi diciamo che il tutto è ambientato in un mondo un po' diverso perché è una skygrid, che è quella modalità di gioco in cui ci sono blocchi random sparsi per il mondo. Questo cosa vuol dire? Che le isole potranno essere raggiungibili sia con i salti ma comunque ogni 8 secondi avremo anche un oggetto casuale. Vi invito tutti ad uccidervi Voi che state giocando tranquillo Aspetta, è fraintendibile questa frase A voi invito a lasciare like e iscrivervi Noi invece a fare questo in modo tale che possa iniziare la sfida E il tutto è ufficialmente partito Allora, va bene, quello è già morto Allora, abbiamo un oggetto ogni 8 secondi, ragazzos Quindi ricordatevelo bene Ogni 8 secondi, sotto al ponte Sono già morto Molto benos E abbiamo un periodo di pace, facciamo di un minuto e mezzo? Quello che vuoi, è un tuo video, decidi tu No, ve lo chiedo perché volendo ci si può già pushare se proprio è ciò che desiderate Va bene anche subito Io non voglio Volete già pusharmi? Va bene, non è un problema Io ho messo nel mio barrico Anche perché Ho anche una tecnica in realtà molto interessante Perché il mondo è pieno di quella cosa lì Che tutti voi sapete Vuota? Eh, eh Digià Come prima cosa Ti vergogni Io ho una echo shard Quella non credo sia molto utile per il mantenimento Lo smacking template Allora, aspetta un momentino Perché io potrei sia planare per cercare robe utili Anche se, dico perché sei da me No, no C'è la pace Cioè, io Non ti uccido Risalire è un problema Risalire è un problema Forse L'unico modo per risalire è prendersi un sacco di legno Oppure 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 Avete per caso visto una zucca No Ho risalito Mi serve una zucca e una palla Facciamo così Lo vuoi fare? Una torta Cosa vuole fare? La neve infinita vuole fare Ah, ho zucca di nuovo no Quel bug no, dai Non è un bug Allora, il bug è l'ender dragon e burden No Ah, certo Quello è un bug Carca miseria Chi è quello? Marci Che cosa vuoi dalla mia vita? Ma perché? Perché? Capisci? Non so È divertente no? Ok, basta Posso andarmene Mediamente in realtà Va bene Non mi buttare giù Vado da loco adesso Ma perché? Ma siamo ancora in pace No, lui ha interrotto la pace Era un minuto e mezzo ragazzi Siamo accicuti di rec Quindi non penso che sia Hai attaccato due minuti prima la rec Te lo ricordo tu E quindi tre minuti Era un minuto e mezzo la pace Vabbè Ma Va bene Sei tipo quello che fa sempre litigare il gruppo Tu l'ho capito Il mio piano sta per riuscire La legna E la legna La legna invece l'ho Devo tornare in base in qualche modo Non puoi salire Non puoi salire Non puoi salire Se ha l'elitra puoi risalire effettivamente Sta rompendo Dai Come faccio a risalirli sopra? Dai che pagliaccio infame Guardalo No confermo Guarda cosa abbiamo qua Perché abbiamo? Cosa siete? Una squadra ora? Ora siamo una strada Oddio sì No oddio sì Ma porca miseria Aspetta aspetta Mi voglio farmi vedere Cos'hai? Aspetta ma io Hai capito cos'ho? Cosa c'è? No non ho visto cos'è Ragazzi Aspetta che arrivo su Aspetta che arrivo su Ma forse non avete capito il gioco Questo? Oddio Eccolo Hai capito? Vai dammi qua dammi qua Ma no Però ci serve della neve Qua c'è della neve Esatto ci serve una palla Ma ci sei morto? No non ci credo Sono morto Ma che peccato Però dovresti giocare contro E no ma perché siccome gli ho fatto del male Magari voleva un po' di amicizia Anche a me hai fatto del male A me non hai proposto amicizia E ma non c'era la zucca vicino a te Ma cosa vuol dire? Sì che c'era Va bene Avete una cesoia? Allora io sto veramente avendo molte difficoltà in questo video Ma una cesoia invece? Io una barca se vuoi No una cesoia Mi serve Ho un altro secchiello Ho una cesoia Ho una pumpkin in questo momento Ragazzi mi è venuta un'idea ancora migliore di quella di prima Facciamo così Queste li posizioniamo qua Ora Se questo piano mi riesce Ho la barca Ma raga ma no Ma no Non si può fare quello che volete fare voi Che cosa? Non ho detto nulla io La neve non si può fare Perché non si può fare? Perché serve il legno Bisogna farsi la pala Un macello Macello L'ho già fatta la pala Il problema è che mi serve la cesoia La cesoia? Ah però ok Perché è che Ah capito vero Se io facessi una cosa di questo tipo no? No vabbè Finita per voi Non è vero è finita anche però Mi serve un piccone Allora io devo fare Ho del legno finalmente Eh però non posso Ok ho la crafting table Devo pensare Devo pensare Devo pensare come fare quello che voglio fare Questo non mi serve ora Allora l'unico problema secondo me È che non c'è troppo legno Cioè dalla mia parte non c'è molto legno Ho perso tutto Nico no Ho perso tutto Oh Perché Interessante Che tattica mamma mia Ma così impari E so se arriverà il mio stesso pari Arrivederci Io se volete sono ancora pacifico con entrambi Potete ancora redimervi contro di me Sto preparando la mia tecnica Ancora Ho fatto una cosa che non dovevi fare loco Perché non devo farlo Adesso proprio l'unico Noi da l'altro Effettivamente Ma aspetta un po' Non mi copiare È geniale loco lochis Grazie lo so anche su un geniale Te la sto copiando sappilo Però contro di te Non da me Eh ma pezzo infame Aspetta un momentino eh Però dove Io non vedo Ho perso la tua base in tutto ciò Ti ho fatto una cacattina Ti ho visto Ah Ho visto anche che sei caduto Bene Molto bene No Sto cercando lì Eh sto cercando il legno Perché ne ho trovi tre pezzi prima Gli ho raggiunti Ma qualcuno mi ha buttato giù da dietro Quindi sto cercando di trovare una soluzione Adesso No queste sono cose che succedono Capisco Cos'è smells interesting? Eh mi ho butto il culo Ma quello lo sapevo già io Ho che finta Perché me l'hanno usato? Sì Ok Ok Eccolo Come hai fatto? Vedi mezzo cuore scusa Sì Dov'è che è l'altro legno sopra di me? Tan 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 Dov'è quella scimmia? Che la scimmia? Tu Non è la mia base Io non ci sto capito Cos'hai appena detto? Quella non è la mia base È la base di Nico No Magari lasciamo la starla Come ci sono arrivato alla base di Nico Esattamente Nico levati Ma non ho capito perché tu stai facendo queste Porca puzza Nico si mi dà quel pezzo di legno Ti lascio in vita Allora No facciamo uno scambio Cosa mi dà in cambio? Un soul sand Non mi serve Altra merce? Quanto stai salendo? Altra merce? Uno slither egg No quello è quello che ti puzzava al culo? Io ho appena tolto la lama Nico Dai Ma mi stai ancora spaccando? Ma va bene Loco arrivo un attimo Non posso mettere il cromoblock Posso mettermi cattivo a metterlo? No non puoi Che l'ho fatto l'altra volta? Appunto Non puoi L'altra volta l'ho fatto Non potevi neanche l'altra volta Ragazzi Siete veramente dei casi Veramente discutibilmente È molto difficile Ha rotto a me Ha rotto a me E io non riesco ad andare dritto in questo mondo No non ci posso Però anche te Non è che Arci ti vedo che sei venuto da me Arci ti vedo in diamante Perché sei venuto in diamante te ogni volta? Ma perché c'è una rongola nel mio nexus? Che buona divertente Mezzo blocco Uno due tre quattro cinque Devo per regarlo Per forza Arci da me Mi sta puntando Ho capito ho capito va bene È una situazione un po' scomoda Ma che ho accettato a capare? Poi sei fortissimo Lo so Ora il navigatore dice di curvare a destra alla prossima Vero? Sì Di qua 1 2 3 4 5 Lo colo Fisate In poi ma da marci So fai un pistone che si è attivato per recuperare a son block Cosa vuol dire? Confermo Godo E poi sarà meccetto in diamante adesso Sì Ho presa Ma dov'è l'isola di marci? Qua se vuoi ti parli da me No ma credo È 60 68 0 No no Ti lascio pure spaccare Adesso non lo vo Oh sono caduto No no ma adesso tranquillo che la trovo Credo che sia arrivando da te loco marci No aspetta Io sono da loco No Eh sì è vero Sto arrivando Io sto Stai Come Gali Minchia frate come sto Va bene non era necessario Sto nella mia bolla Sto nella mia bolla No No Ok Perché vi vieni per portare a me? I livelli di terza luca ninja fanno questo Sono altre sette persone ci sono Non ce ne sono altre sette Invece non le hai viste? No Ne vedo soltanto poche io Ok Soltante poche Mi sembra Perché volevo essere al pari Qualcuno mi ha colpito E io l'ho colpito allo stesso livello Giusto Bravo E ora gioco sulla difensiva Posso avere un altro Marci non venire qua Tu sarai il mio secchiello Non ti conviene Marci Oddio che spuneco ho trovato Che cosa Non è Warden E come si chiama Quell'altro nome? È una cosa che metterò da loco Comunque È un ravager Peggio È un wither Peggio È un warden Peggio Il drago non può spunare Se non mi spacca tutta l'isola Quindi non vale Punto No No io eviterei di fare queste cose Poi finisce che loco si arrabbia Litigate come sempre Non è bello No no io non voglio tirare Ma ci fai su o barca Sai che è solida Oh ferro Blocco di ferro è interessante Se me le ricordinate Ti offro del legno Vuoi? No Oddio Marci Lo sapevo che lo facevi Eh ti sei stato per un attimo Ah vabbè ci sta Più che altro ci sta Hai fatto bene Grazie a prezzo Allora Riniziamo la nostra avventura Devo fare così E così No Non mi aspettavo Non mi aspettavo che lo facessi Però ci sta Cosa vuoi loco? Come va la tua avventura? No guarda Se mi lasci un attimino lavorare è meglio Perché lascio lavorare? Grazie grazie Prego prego Allora Perché Marci senza volerlo Mi ha regalato qualcosa di veramente Utile Ovvero? Eh Mi ha piazzato un bel golem nell'isola Ah E? Ti piace? Hai fatto amicizia? No Lo sto uccidendo Però ferro Cesoie Cosa infinita Hai ragione cavolo E' geniale se ci pensi Dove stai andando? Il legno Posso di blocco Ce l'ho io il legno Prendilo lì sotto E vantene Ho anche trovato il legno Ma cosa stai facendo il legno ragazzi? Non lo so cosa vuole fare con il legno Gira largo Prosegui dritto E vai a sinistra ora Legno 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 là Legno là Legno là Mi serve sopra di me Mi serve Quindi questo non va bene Ma perché? Puoi andare anche sotto No perché poi non riesco a tornare sopra Non puoi salire Ah basta che usi altri blocchi di terra Mamma mia ragazzi Tutto deve essere servito e liberito a voi E ti dice Ragione Geniale Nico Comunque Solo a volte Non sempre però Non è una collocchissima Marcello La nostra tecnica Non era questa O sbaglio Tu dovevi andarti a cercare del legno O ho malinteso la situazione Hai avuto una tecnica vostra? Ma che non ho avuto una tecnica mia invece? Vai a casa tua? No voglio ammazzarti Ma vai a casa tua Ma chi ti ha dato il permesso? Ma guardalo come saltella Oh diventata la mappa parkour Belli parkour Dov'è il loco adesso? A casa Basta basta Con Nico basta Lasciamo Vai via Non sei morto? Vattene Mollami Tieni È un fiore? Cos'era? Grazie Non sono un bidone Degli immondini Benvenuti al mio livello Ma io non sono Io non so dove sei Ti posso garantire Si sta andando verso di me L'isola mia trova sempre Comunque il primo colpo Quella di lì così Perché alla mia destra È quella di lì È dritta al tuo spawn In effetti c'è ragione Ah ma c'è È pieno di lava Quell'altro Occo Occo è pieno di lava Ho capito Nico non riesce a stare in vita Più di due minuti Nico cosa fai da me Ma che vuoi Ma perché tu hai gli occhi Che vedono tutto Ah ti ho visto Sono spolato Ti ho visto di fronte a me Che stavi salendo Come un pesce La corrente No no Tu hai le visioni Raga se vi interessa Ho un tadpole No grazie Comunque Oh loco Guarda che cos'ho Se mi fai spaccare 5 tuoi blocchi Te lo regalo Va bene Vieni qua Come va bene Va bene Oh se mi ammazzi Mi scambia È la fine Tieni Ma la giusta Da un po' troppo tempo Comunque Senza che succeda Niente di che Io sto cercando di trattare Con questo ragazzo Ma questo ragazzo Non è trattabile Meglio aperto Atrapdo Infame pagliaccio Si sfonda Si sfonda La rava È brucia No E mi sa che brucio pure io Facciamo C'è marci Da me Dino anche lui Come esco da sto posto Mi uccidi Marci No Aspetta Aspetta Marci Sto Sta spaccando C'è una porta in ferro Non può Non posso bicchiaro Ti sto aiutando Loco Devi apprezzare Ma che fai Nico Io non sono Per queste cose Deve morire Non ho armi È morto È un po' stupidino Nico Adesso verrò da te Ammazzerò prima te No aspetta Ho un accordo Da offrirti Fammi scappare Da qui prima Ok Non ho più l'accordo Da offrirti Ho perso Avevi la mia Accetta in diamanti Immagino No quella è bruciata Avevo un blocco Di diamante Bello Sarebbe stato interessante Avevo accettato E ora però Non ce l'ho più Eh non c'è più Me ne sono reso conto Sparito Allora Tutto sotto controllo Mi serve Della legna Unico Mi serve Della legna Sì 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 Io sono un blocco Qua Tutti abbiamo quasi No marci non ha solo Un blocco Andate a spaccarlo Marci contro marci Andate a spaccarli Ok Vai tu uoco No no Tu vieni a me poi No io non vengo da te Perché Perché ho Un diamante Ma Ma come ha fatto Ma c'è Vada meno Un secondo Scusa C'è È morto Cinco secondi Fai Del di nuovo Da me Parkour Non ci credo Non ci credo Non ci credo Ha vinto Ho perso Morto No non voglio ucciderlo Mi dispiace Beh in realtà Dai mi sta spunchillando E che ne sapevo che spunavi lì Ma non lo sapevo io Mi sta spunchillando Nico non vale Nico c'è una Nico c'è una barriera Chi ha messo la barriera da Nico Da loco Vabbè una può metterla effettivamente Basta che non ce ne siano quattro Quante barriere hai messo loco Una E allora Dov'è il problema Bene Andiamo Goto Emo darti una Va bene Ok Vai è stato più bravo di me No Nico dai ti prego Ma che vuoi da me Ma sono andato da Marci Mi impusci Ma tanto lo so che sei nella mia isola Testa di culo Sono da Marci Sono sotto Marci Danno una prova che sei da Marci Marci non si sta lamentando No no è vero È lì da me Però deve fare la Non posso falire Eh c'è il patto che non può spaccare l'ultimo blocco Chi ha fatto questo patto Io li vi ho lasciato prima l'ultimo blocco Ma loco ma perché sei morto Ma che stavo tornando in base perché mi stai spaccando blocco Ma che ti sto spaccando Io mi sono perso ragazzi Come sono le isole Che clown che sei Sei un maledetto loco Come fai arrivando No È impossibile che tu fisicamente arrivi da me in così poco tempo È il video Quindi non ti preoccupare Non posso cittare neanche volendo Io mi sono perso Che voglio essere finito alla fine del mondo Accuse Accuse pesanti No perché basta Sta tornando di nuovo da me Voglio uccidere te loco Servirebbe deviare quell'acqua in qualche modo Ti vengo a dare una mano allora Vengo Devo Dove sei? Dov'è l'acqua? Devo deviare quell'acqua lì Ti do una mano? Quale acqua? Eh quella lì no Ma tu stai però Mi ammazzi me Ah però c'è anche quella lì vicino là Che non è a mano No non mi ammazzi Ma che vuoi loco? Ragazzi perché siete in due verso la mia base? Lo stavo rincorrendo perché sta venendo a me Ma sono morto No sta tentando in due verso la mia base Vi ho vieno salvati Io stavo letteralmente rincorrendo davvero E lui da me poi Non è da te Ah sì? Confermo che sono da lui Ok allora va bene Non è vero sono caduto Ora mi può raggiungere loco That's a problem No allora Io sai che faccio? E loco? Loco? Lo fai? Io vado da Nico adesso ok? Va bene Che quello che vuoi Tant'altro Ne vado di vita No Ma ci facevo coi Perché? Ti stavo facendo teaming Eh sì Volevo teamare Ho detto vado da Nico Così Lui non sa che vengo da te No ti ho visto Non so come mi abbia visto sinceramente Ho spolato un reveggia Poi mi ha buttato giù Ah quindi non mi hai visto Sì ti ho visto Poi ti ho visto Sono sceso Ti ho picchiato Marci vai via Perché sei tutti conto di me adesso? Non ci credo Guardatevi eh Vi tengo d'occhio Ma dov'è loco? Eh boh Ma dai ma sono morto di nuovo Non ce la faccio più Mi preoccupa un po' loco E' in base alla sua Ma chi è che suona i corni? Dov'è loco? Su un po' di ma guardarmi era Ah ti ho dato la lava Scemo L'obiettivo era togliere la lava Perché è veramente È fastidioso come pochi Qualcuno Vendo un blocco In un corpetto in nederite Io so solo che non ho più blocchi Quindi se volete venire a uccidermi Venite adesso Chi fa alleanza? Chi è che mi ha rotto i blocchi? Tu Nico? Nico No loco Un po' cattivo Nico comunque Mentre attaccavo gli altri Ma guarda che sono rotti già da tempo Quei blocchi comunque Eh ma sei stato un po' cattivo Hai capito una cosa Land Dragon Valley se lo metto pure no No è meglio di no Ma ce l'ho qua Inventabile Ma è meglio di no Loco ti do il permesso Dai vai Io non ti do il permesso No Ma è il tuo marci il permesso Ma non è un permesso Io ho dato io il permesso Stato marci Non è un permesso Il tuo marci Ah Io uso un altro permesso Allora Va bene Ho capito Passiamo alle cose Che non serve il permesso C'è Basti un po' il blocco No bro Perché Pesante questo eh Ma quello che si è veramente cattivo Ehi no Non ho usato Land Dragon Ma ti ho tolto il blocco Io muoio Marci non può più responare Basta non morire Marci Pocao è incredibile Come sempre io vengo ucciso per prima Ma non vedo mai Sono sempre io il proprio che muore In tutti i video Non è vero Sì è vero Amico e no Sono qua io Quindi anche no Non voglio ucciderti Speriamo Oh aspetta guardami Vai vediamo cosa fa E questo è il problema Che ho pure io Era in zona Dovrebbe esserci tanta lava In teoria L'ho vista Io l'ho vista No non c'è più la lava Io l'ho tolta E dov'è Perbacco Loco Loki Semi imitizzato la tua base Io l'ho abbastanza in realtà L'ho vista Io no Basta che guarda dove c'è la barca Loco è shiftato È shiftato dentro il suo nucleo Ah eccolo qui Loco Loki Ciao Loco Ma ci si vede cosa Perché sei morto Attenzione Loco gioca in attacco Ma l'attacco sarà La giusta soluzione Pezzente Come posso fare Io non ci sto capendo Nulla Vai Bomba Non è esploso il blocco Toto Ma tu proprio adesso Non preoccuparti No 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 Io ho un'armatura per te Possiamo diventare amici di armatura No raga Raga Ho missato il blocco Non posso risponare purtroppo Io come ho fatto a non rompergli il blocco con la TNT? Io purtroppo Ero da Nico Voglio fare una roba carina Però purtroppo Ho missato il blocco È difficile Quando è così è difficile Loco là che si è giunto il momento di determinare questa esistenza Va bene E vinca il migliore La tua isola dov'è che era? Me lo ricordo No È caduto da solo No mi ha messo un blocco in mano che non stavo per spaccare alla fine Dove Cribbio è la tua isola? Non c'è? Dai ho sempre delle difficoltà comunque Conviene morire adesso così responi prima che il blocco venga spaccato Forse non ti conviene più Ormai è andata Non trovo più neanche la sua isola Sì giuro che è una prova di vista sto gioco Una prova di vista sto gioco No Poco tempo Sei stato fortunato E dai fammelo spaccare Su via Volevo vedere una cosa Se c'era un segreto nel blocco quando lo spacchi Praticamente diventi il più forte Hai strength 10 se vinci Se Conti ucciso a puni Nel chill No ti è sporato in mano Una spada Non c'ho la mano in spada Non c'ho la spada Sembrava Easy win Gira ragazzi Prima vittoria delle pirate Ci siamo focusati su di lui Sotto il più bravo comunque È successo Un applauso Non mi si vede neanche Vabbè Bravo Grande cocco Noi ci vediamo poi Grazie grazie Ciao a tutti